Ciao ragazzi, io sono Clica E io sono Martina. e oggi vi insegneremo a fare questo magnifico slime con un solo ingrediente, o meglio la colla Frit glitterata. È veramente molto facile farlo e vorrei ringraziare la mia amica Ludo con cui ho inventato questo slime. Ok, allora useremo due colle di colori diversi, sono due colle della Frit, tutte e due brillantinose, e le useremo tutte e due insieme. Allora mettiamo un po' di colla rosa e un po' di colla gialla. E iniziamo a mischiarlo, cioè spalmarlo e mischiarle i due colori insieme in modo successivamente. Allora, come penso che sia là, dovete fare dei gruppetti di colla e poi rispalmarli, in modo che a furia di appiccicarsi e staccarsi diventeranno una appiccicolla. Poi dovrete metterci un po' di fritto sopra e quando si appiccicherà sarà pronto. Il mio adesso, come vedete, non è pronto e quindi continuerà a mischiare. Ok, adesso che probabilmente è pronto, perché come vedete se ci premo sopra la colla si stacca e quindi questo va bene tutto. Ora andremo a formare un grande gruppo di colla che come vedrete quando lo prenderete diventa slime. Ok, ho finito e è veramente un bello slime. Mi piace anche molto il colore perché è una specie di rosa salmone neon e anche brillantinoso. Spero che questo video vi sia piaciuto e che lo slime vi sia venuto. Non sono sicura del fatto che venga solo con la colla glitter, forse viene pure con quella trasparente, però vi consiglio di provare con quella glitter perché viene anche bello il colore. Questo è uno slime che va tenuto in un contenitore, non va lasciato all'aria, se no si asciuga. Quindi se questo video vi è piaciuto mettete un like e iscrivetevi sul mio canale. Se avete qualche domanda scrivetela qui sotto e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!